Ciao ragazzi, benvenuti a questa parte terza della lezione sulle formule di addizione e sottrazione delle principali funzioni goniometriche. Qui analizzeremo la tangente e la cotangente. Quindi cominciamo subito e scriviamo la tangente di alfa meno beta come il rapporto tra il seno di alfa meno beta ed il coseno dello stesso angolo. Questo rapporto può essere scritto anche, sviluppando il seno di alfa meno beta e il coseno di alfa meno beta come seno di alfa coseno di beta meno coseno di alfa seno di beta fratto il coseno di alfa meno beta può essere scritto come coseno di alfa coseno di beta più seno di alfa seno di beta Ora possiamo dividere il numeratore e il denominatore di questa frazione per uno stesso termine nella fattispecie coseno alfa coseno beta quindi otteniamo seno di alfa coseno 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 fratto anch'esso, coseno di alfa, coseno di beta, tutto fratto, coseno alfa, coseno beta, coseno alfa, coseno beta, più seno alfa, seno beta, fratto coseno alfa, coseno di beta. Quindi abbiamo diviso tutti e 4 questi termini per coseno alfa, coseno beta. Che cosa risulta? Beh, possiamo semplificare questo coseno beta e questo coseno beta qui, questo coseno alfa con questo coseno alfa, questo coseno alfa con questo coseno alfa e questo coseno beta con questo coseno beta. Ciò che rimane è seno alfa fratto coseno alfa, che è proprio tangente di alfa, meno sen beta fratto coseno beta, che è proprio tangente di beta, fratto 1, perché questo termine è completamente semplificato, 1, più sen alfa fratto coseno alfa e tangente di alfa. Sen beta fratto coseno beta e tangente di beta. Quindi ciò che risulta, tangente di alfa meno beta uguale tangente alfa meno tangente beta fratto 1, più tangente di alfa per tangente di beta. Per quanto riguarda invece la tangente di alfa più beta, beh, tangente di alfa più beta si può esprimere come tangente di alfa meno meno beta. Beh, questo sarà uguale a, applichiamo la formula appena ottenuta, tangente di alfa che resta uguale, meno tangente di, qui era beta perché l'angolo era beta, ora il nostro nuovo angolo sarà meno beta, quindi tangente di meno beta. Tutto questo fratto 1 più tangente alfa tangente meno beta. Ora ricordiamo che la tangente di meno beta è uguale a meno la tangente di beta, quindi ricordando questo otterremo tangente alfa più, perché se tangente di meno beta, lo scrivo qui, tangente di meno beta è uguale a meno tangente di beta. Quindi se è vero che tangente di meno beta è uguale a meno tangente di beta, possiamo sostituire la tangente di meno beta meno la tangente di beta. Ma questo meno viene moltiplicato per questo meno e ci dà più. Ciò che rimane è tangente di beta fratto 1. Beh, qui ci sarebbe più, però vale lo stesso discorso fatto in precedenza, quindi questo meno qui andrà moltiplicato per questo più e il risultato sarà 1 meno tangente di alfa tangente di beta. Ecco ottenuto quindi le formule di addizione e sottrazione per quanto riguarda la funzione tangente. Tangente alfa meno beta uguale questa roba qui. Tangente alfa più beta uguale questa roba qui. Come potete vedere queste due formulazioni sono identiche a meno del segno. Infatti nel numeratore qui c'è meno, coerentemente col meno della differenza degli angoli nella tangente iniziale, e qui c'è il più. La stessa cosa per i denominatori, qui c'è più e qui c'è meno. Imparatele bene perché sono importanti. Andiamo avanti e passiamo alla funzione cotangente. Allora, la cotangente di alfa meno beta può essere espressa come il rapporto del coseno di alfa meno beta e il seno dello stesso angolo, alfa meno beta. È possibile scrivere questo rapporto come coseno di alfa, dovreste conoscerle bene ormai queste forme, coseno di beta, più, invertiamo il segno, quindi seno di alfa sen beta fratto seno di alfa meno beta, quindi seno di alfa coseno di beta meno, si mantiene del segno, coseno di alfa seno di beta. Ora è possibile procedere come abbiamo fatto per la funzione tangente e dividere il numeratore e il denominatore di questa frazione non più per coseno di alfa coseno di alfa, ma per seno di alfa seno beta. Quindi tutto questo sarà uguale a coseno di alfa coseno di alfa fratto seno di alfa coseno di alfa seno di alfa seno di alfa seno di alfa seno di alfa. Passiamo al denominatore. seno alfa cosen beta fratto anch'esso seno di alfa seno di beta meno cosen alfa sen beta che viene diviso per sen alfa sen beta. Ora procediamo come abbiamo fatto prima. Semplifichiamo seno alfa e seno alfa, seno alfa e seno alfa, sen beta e sen beta, sen beta e sen beta. Ciò che risulta dopo queste semplificazioni è cosen alfa fratto sen alfa, cioè cotangente di alfa. cosen beta fratto sen beta, cioè cotangente di beta più, tutto questo è semplificato, quindi più uno, fratto cosen beta fratto sen beta, cioè cotangente di beta meno cosen alfa fratto sen alfa, cioè cotangente di alfa. passiamo subito alla cotangente di alfa più beta possiamo scriverla come cotangente di alfa meno meno beta e quindi sostituendo meno beta a beta in questa formula che abbiamo appena ottenuto risulta cotangente di alfa, cotangente di alfa, cotangente di alfa per cotangente di meno beta più 1 fratto cotangente di alfa, meno cotangente di alfa, abbiamo quasi finito, vediamo un po', ora possiamo dire che la cotangente di meno beta è uguale a meno la cotangente di beta, così come abbiamo fatto in precedenza per la tangente. Quindi sostituendo a cotangente di meno beta meno cotangente di beta, questa frazione può essere riscritta nel seguente modo, quindi meno cotangente di alfa cotangente di alfa, cotangente di alfa, più 1 resta così come è, fratto meno cotangente di alfa meno cotangente di alfa meno cotangente di alfa meno cotangente di alfa l'ultimo passaggio che ci rimane è quello di mettere in evidenza il segno meno sia al numeratore che al denominatore, quindi meno diviso meno farà più e quindi invertendo tutti i segni sia del numeratore che è del nominatore, otterremo cotangente di alfa per cotangente di beta meno 1, quindi abbiamo invertito questo segno, l'abbiamo fatto diventare più e questo più l'abbiamo fatto diventare meno, fratto cotangente di beta più cotangente di alfa. Bene, abbiamo ottenuto le formule di addizione e situazione anche per quanto riguarda la funzione cotangente. Facendo un rapidissimo riepilogo vedremo che la tangente di alfa meno beta è uguale a tangente alfa meno tangente beta fratto 1 più tangente alfa tangente beta. La tangente di alfa più beta è uguale alla tangente di alfa più la tangente di beta fratto 1 meno tangente alfa tangente beta. Per quanto riguarda invece la funzione cotangente, la cotangente di alfa meno beta è uguale alla cotangente di alfa per la cotangente di beta più 1 fratto cotangente di β meno cotangente di α, per quanto riguarda la cotangente di α più β, beh, questa funzione sarà uguale a cotangente di α per cotangente di β meno 1 fratto cotangente di β più cotangente di α, quindi identica alla formulazione nel caso precedente della cotangente di α meno β, con la differenza che il più 1 diventa meno 1, e questo segno al denominatore si inverte. Se aveste problemi per quanto riguarda queste formule potete ovviamente, come sempre, scrivermi nel forum o lasciare dei commenti a questo video, e nel frattempo vi ringrazio per aver seguito anche questa terza parte di questa lezione.